...una notte di stelle, una festa lunga un giorno, una festa che è già inizia, da dove abbiamo già visto tante cose e dove ne vedremo ancora molte, moltissime. A presto! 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 Più difficile? Più difficile! Quattro sono? Quattro sono? Più difficile! Quattro sono? Quattro sono? Quattro sono? Grazie per la visione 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 Grazie per la visione